Bentornati a EU Factor, il nostro appuntamento settimanale con le politiche di coesione europea. Questa settimana vi parliamo dell'evento fulcro del nostro progetto. Ma che dico evento? È una vera e propria sfida aperta a 30 giovani comunicatori con il pallino per la tecnologia, che sono ancora in fase di selezione e che potranno partecipare al nostro evento dal titolo Hackathon. Hackathon è una maratona digitale di 36 ore che si svolgerà nell'ambito dell'evento We Make Future a Rimini tra il 15 e il 17 di giugno 2023. 36 ore per fare che cosa? Per immergersi totalmente nel tema delicato che è anche oggetto del nostro lavoro qui a EU Factor, quello della comunicazione europea, delle nuove strategie per portare buona informazione europea a tutte le fasce di popolazione. In particolare in questo caso parliamo di una comunicazione giovane che possa viaggiare su diversi canali, inclusi ovviamente i social media, che possa sfruttare tutte le tecnologie disponibili. Idee che poi verranno spedite in Europa, mandate all'attenzione di coloro che prendono le decisioni strategiche sull'Unione Europea, e da questo punto di vista si conferma la grande attenzione, la grande capacità d'ascolto delle istituzioni europee nei confronti delle idee che provengono dalla base. Come detto, 30 giovani che sono ancora in fase di selezione. E allora, come candidarsi a partecipare ad Hackathon? Rimangono pochi giorni disponibili dal momento che l'evento prenderà il via, come detto, giovedì 15 giugno e si concluderà sabato 17. Fondamentalmente vi basta andare sul nostro sito www.eufactor.it che vi rimanda al sito dell'evento We Make Future di Rimini. Facciamo una piccola e rapida navigazione, è sufficiente scorrere nella pagina, troverete come al solito le nostre pillole di coesione, le storie di coesione, le pillole radiofoniche realizzate dall'agenzia Area, i social media e poi subito sotto il link ad Hackathon. Come vedete si collega direttamente a wemakefuture.it, dove c'è una facile maschera da compilare. Sono spiegati naturalmente tutte le indicazioni del tipo di sfida che verrà poi posta ai partecipanti, nome, cognome, email e telefono, professione e qualche informazione per dimostrare di essere adatti al compito. Ricordiamo, comunicatori abili, esperti con gli strumenti tecnologici e anche con un'infarinatura di politiche europee o con una curiosità, in questo caso sulle politiche europee. Il lavoro di 36 ore verrà svolto, diviso in gruppi e porterà alla realizzazione di quello che definiamo un manifesto comunicativo delle politiche europee, che poi verrà utilizzato per cercare di fare, magari meglio di come l'abbiamo fatto noi nel corso di questo progetto, il lavoro di esprimere, di raccontare, di comunicare le informazioni che premono all'Unione Europea. Entrando più nello specifico, i protagonisti dell'Hackathon dovranno impostare una campagna di comunicazione declinata su vari canali, utile ad avvicinare e sensibilizzare i cittadini verso le politiche europee di coesione e l'impatto reale che queste hanno su territorio e comunità. In particolar modo verrà chiesto di realizzare brevi testi, contributi con immagini, mappe interattive o file multimediali. Non c'è limite in questo caso alla fantasia e alle modalità di espressione. Gli ambiti, che sono anche indicati nella pagina a cui vi abbiamo linkati tramite il sito eufactor.it, gli ambiti sono dei più assortiti. Ne verranno scelti almeno 3 di questi: relazione città-campagna, essere cittadini, essere comunità, il tema della terza e quarta età e della loro inclusione, l'istruzione in digitale, la mobilità, tema molto di attualità, e poi sanità e prevenzione, interazione uomo e macchina e ovviamente l'ambiente. I gruppi migliori verranno in questo caso inseriti in una seconda sfida che porterà al gruppo vincitore una grande opportunità, quella di partecipare alla AI Summer School del We Make Future Forum, in programma dal 2 al 9 settembre 2023 a Monasterace in Calabria. Tutto l'Hackathon sarà raccontato nel corso di un live blogging, quindi sarete fondamentalmente al lavoro in diretta sui canali del nostro progetto EU Factor, e alla fine il manifesto verrà consegnato alla Commissione Europea con la raccomandazione di utilizzarlo bene, perché sicuramente le idee che i 30 selezionati tireranno fuori, costruiranno con i loro contenuti, saranno idee delle quali far tesoro. Sempre parte di EU Factor, e ve ne abbiamo già parlato, è il concorso fotografico #LaTuaEuropa, alla quale hanno partecipato centinaia di persone via Instagram.
semplicemente inserendo l'hashtag La tua Europa su alcune delle fotografie che hanno ritenuto particolarmente rilevanti per esprimere il loro concetto d'Europa. La votazione è andata in corso, è basata anche sul numero di like raggiunti, in più c'è una giuria qualitativa che si sta occupando anche di un'ulteriore votazione e queste fotografie saranno protagoniste a Reggio Emilia sabato 10 giugno nell'evento presso i chiostri di San Pietro nell'ambito del circuito OFF, l'evento che tiene insieme anche la premiazione delle foto candidate a hashtag La tua Europa. È la 18ª edizione del Festival di Fotografia Europea di Reggio Emilia, sul quale trovate tutte le informazioni sul web al sito fotografiaeuropea.it. Ma non è finita. Una parte del concorso è ancora aperta, lo sarà per alcuni giorni. Una parte del concorso La tua Europa specificamente rivolta alle scuole superiori. Vi ricordiamo la modalità di partecipazione. Se siete studenti di una classe di scuole superiori dovete mettervi d'accordo con un insegnante che faccia da coordinatore del progetto, dando la propria email, e inviare i vostri scatti, magari uno per studente, all'indirizzo mail eufactor.project@gmail.com, corredando ogni fotografia con una descrizione da 1500 battute al massimo per farci capire qual è il significato che avete voluto dare allo scatto che avete scelto. Nella mail bisogna recare il nome della classe e dell'istituto e ovviamente il contatto del professore referente. Anche queste fotografie saranno oggetto del nostro concorso e il premio è la partecipazione all'esperienza europea della nuova area David Sassoli di Roma, nella quale potrete fare una vera e propria simulazione di seduta del Parlamento europeo con tutte le controversie connesse, quindi un'esperienza davvero piena, oltretutto in pieno centro a Roma. La nostra pillola di coesione termina qui, vi ricordiamo l'evento Hackathon 15-17 giugno a Rimini, candidatevi se siete giovani, comunicatori esperti di tecnologie perché sarà una maratona straordinaria e poi il concorso hashtag La tua Europa con le scuole che possono partecipare nelle modalità che ormai conoscete, inviando i loro scatti a eufactor.project@gmail.com. La puntata termina qui, alla prossima settimana.